O le semplici, calme parole, che si affacciano dall'abisso della nostra ignota materia aliena. Se tu vuoi tutto, tutto ti è dato. Se tu non vuoi, nulla puoi. Lancia uno sguardo nel silenzio immobile, là, oltre la voragine del tuo limite. Là, dove da sempre dimora l'innocente sentire di colui che stupiva al miracolo della luce ogni sorgere dell'alba e all'orrore della tenebra ad ogni tramonto. Saprai di essere stato furia e gioia, terrore ed esaltazione, sorriso e fiera, e che la vita e la morte erano uno, senza rimpianto, prima che gli dèi delle stelle ti contaminassero con la loro perversa essenza.